Per la seconda volta fuori da Palazzo Ferrofini, fuori di nuovo la protesta di CGIL, CISL e UIL e il loro presidio di fronte alla sede del Consiglio regionale del Veneto, invocando la riforma delle IPAB. Solo in Veneto e in Sicilia da 18 anni non è stato adottato il testo previsto dalla legge nazionale del 2001, nonostante 13 diversi progetti di legge. Non possiamo permetterci che continui la privatizzazione di questi servizi e quelli che restano pubblici li stanno facendo morire perché non ce la fanno più, con condizioni economiche diverse, quindi con una concorrenza spietata del privato rispetto al pubblico, perché stiamo diventando tutti vecchi, l'età avanza e saremo tutti vecchi. Ricordiamocelo, forse questo può farci ragionare. È da anni che la Regione si impegna a definire la nuova proposta di legge per concluderla entro questa legislatura e ancora non abbiamo visto nessun fatto. La preoccupazione è forte che anche in questa legislatura non si addivenga a una riforma del sistema, che è più che mai indispensabile per garantire la natura pubblica delle IPAB e per garantire un futuro che consenta la trasformazione delle case di riposo pubbliche in centri di servizio nel territorio, dentro la filiera dell'assistenza territoriale per gli anziani e per i non autosufficienti. Noi abbiamo solo una piccola parte di persone che vengono accolte all'interno delle strutture e una grandissima parte, circa 180.000 persone non autosufficienti che vengono curate in casa. Abbiamo bisogno di potenziare queste strutture perché siano di aiuto e svolgono un servizio di qualità sia all'interno che all'esterno del territorio.